Benvenuti cari soffittari nella soffitta più maliziosa del web. Qui, tra polvere e ricordi proibiti, non troviamo solo le dive che hanno fatto sognare intere generazioni, ma anche i loro cugini di carta, quei piccoli albi in bianco e nero che spuntavano come funghi nelle edicole degli anni 70 e 80, i famigerati fumetti zozzi. Eh sì, perché se oggi basta un click per trovare di tutto, negli anni 70 l'iniziazione ai misteri dell'Eros passava spesso da lì, da un giornaletto da 200 lire comprato di nascosto, magari arrossendo davanti all'edicolante, piccoli, tascabili, con copertine sgargianti e titoli impossibili da ignorare: Zora la vampira, Yakula, Lucifera, Biancaneve, una vera invasione di vampire, diavolesse e principesse decisamente poco disneyane. Dietro a questo fenomeno c'erano due geni della furbizia editoriale, Renzo Barbieri e Giorgio Cavedon. Insieme lanciarono Isabella, la prima eroina tutta pepe nel lontano 1966, e poi, separatisi, divisero il mercato in due regni paralleli, Edi Fumetto e Edi Periodici, due fabbriche di sogni proibiti che sfornavano ogni mese valanghe di titoli. E pensate, certe serie arrivavano a vendere più di 100.000 copie a numero, altro che i like di Instagram. E come dimenticare i disegnatori che hanno dato corpo, e che corpi, a quelle eroine? Il veneziano Leone Frollo, con le sue donne eleganti e sensuali, l'irriverente Magnus, che mise la sua arte visionaria in progetti come Necron, e il velocissimo Giovanni Romanini, autore di Wallenstein e Ulula, senza contare le copertine dipinte da maestri come Emanuele Taglietti, che trasformavano l'edicola in una piccola galleria di arte pop erotica. Certo, quei fumetti fecero scandalo, processi, sequestri, accuse di oltraggio al pudore, insomma, l'Italia ben pensante degli anni 70 non la prese benissimo. Ma la verità è che, sotto le lenzuola di vampiri e demoni, quei giornaletti raccontavano il bisogno di libertà, di fantasia e di ribellione a un'epoca ancora rigidamente cattolica. E per molti ragazzini, diciamolo, erano la prima indimenticabile scuola di educazione sentimentale. Poi arrivarono gli anni 80 con le videocassette hard, le riviste patinate, i film vietati ai minori in seconda serata, e i poveri fumetti zozzi iniziarono a perdere colpi. Qualcuno resistette, come Succhia, la vampira ispirata a Ornella Muti, ma lentamente le edicole si svuotarono di quelle collane proibite. Oggi restano cimeli da collezionisti, oggetti di culto, testimonianze di un'epoca in cui la fantasia correva più veloce della censura. E diciamolo chiaro, rivederli oggi fa quasi tenerezza. Quello che un tempo scandalizzava i giudici adesso sembra un po' ingenuo, ma con un fascino vintage irresistibile, perché quelle vampire e quelle diavolesse hanno regalato sogni proibiti a un'intera generazione e ancora oggi ci strappano un sorriso malizioso. E voi, soffittari, avete mai trovato un vecchio albo di Yakula o Zora nel cassetto di papà, o magari dal barbiere di paese? Raccontatelo nei commenti, perché le vostre memorie sono il cuore pulsante di questa soffitta. Se questa puntata vi ha fatto sorridere e magari un po' arrossire, ricordatevi di iscrivervi al canale, attivare la campanella e lasciare un bel like. Così la nostra soffitta continuerà a raccontarvi storie proibite, nostalgiche e indimenticabili. Alla prossima avventura tra vampiri, principesse spogliate e diavolesse senza pudore, sempre qui, nella soffitta di Pippo. Se questo video ti è piaciuto, non dimenticare di lasciarmi un like e di condividere. Iscriviti alla soffitta di Pippo per rimanere sempre aggiornato sui miei contenuti. Noi ci vediamo alla prossima, sempre qui, sempre sulla soffitta di Pippo. Ciao!